Allora, questo video può essere riallacciato al video 3, quindi lo chiameremo video 3.2, dove io parlo nel video 3 dei TSO e dell'allontanamento dei minori dalle loro famiglie con le rispettive derive. Bene, devo prima spiegare queste due istituzioni che spesso sono confuse. Allora, l'Unione Europea e il Consiglio d'Europa sono due istituzioni staccate che non c'entrano nulla. L'Unione Europea è l'unione dei 27 paesi che noi tutti conosciamo e ha al suo interno la Corte di Giustizia Europea, mentre il Consiglio d'Europa è l'unione di 47 Stati membri, ha al suo interno la CEDU, la Corte Europea dei Diritti dell'Uomo. Bene, per portare avanti la mia indagine comincio a mettermi in contatto col Consiglio d'Europa e decido di chiamarli. La mattina stessa spiego, perché avevo partecipato a un loro quesito a proposito dei trattamenti sanitari obbligatori, e la stessa sera mi richiama la signora Laurence Loff, la presidente del Comitato di Bioetica del Consiglio d'Europa, appunto, e mi chiede spiegazioni, le mie osservazioni per quanto riguarda il trattamento sanitario obbligatorio in Italia. Decidiamo di incontrarci e mi fissa un appuntamento a Strasburgo nel dicembre 2017. Bene, quindi entro in contatto diretto con il Consiglio d'Europa. Lì lei mi passa anche il contatto allora di un'altra signora che fa parte della divisione sui diritti dei bambini, la signora Lambrecht-Maren, e così comincio un scambio di email con queste due signore, quindi il Comitato di Bioetica del Consiglio d'Europa e la divisione sui diritti dei bambini. Allora, mi danno delle risoluzioni, delle raccomandazioni, sempre per la tutela dei cittadini in Italia, dei diritti umani, in due ambiti del mio interesse. Ad esempio ho sotto occhio, una l'ho già tradotta, e sul comportamento delle assistenti sociali quando il ritiro è già stato fatto, e questa ad esempio è assicurare, ovviamente sono tutte in francese, sono risoluzioni e raccomandazioni che io devo tradurre. Questa è la risoluzione 2232 del 2018, vedrò di tradurla il prima possibile. Assicurare un equilibrio tra l'interesse superiore del bambino e il bisogno di mantenere le famiglie insieme. Bene, allora vedete che c'è uno scambio di io consegno al Consiglio d'Europa una traduzione, la signora Loff mi mette in contatto con la signora adesso mi sfugge il nome, Lambrecht. Insomma, a un certo momento mi viene in mente, dico sì, però come faccio io a far rispettare le raccomandazioni e le risoluzioni del Consiglio d'Europa sul territorio italiano? E loro mi rispondono, ma nel giro di pochi giorni, si parla del 2 del 7, l'1 del 7, il 20 del 6, insomma nel giro di pochi giorni, una decina di giorni, c'è 4-5 mail che viaggiano. Bene, e mi risponde la signora Lambrecht e mi dice che c'è una delegazione italiana al Consiglio d'Europa che sicuramente può aiutarmi. Quindi mi dà l'elenco degli italiani che rappresentano i cittadini italiani al Consiglio d'Europa. Questo video, oltre a spero di essere ascoltato da più italiani possibili, lo rivolgo in modo particolare a questa delegazione di parlamentari italiani che rappresentano l'Italia al Consiglio d'Europa. Adesso vi do la lista. Maniero Alvise, presidente rappresentante, Movimento 5 Stelle, Camera. Bergamini Deborah, vicepresidente rappresentante, Forza Italia, Camera.
Vescovi Manuel, vicepresidente rappresentante, Lega Salvini Premier, Senato. Billy Simone, segretario rappresentante, Lega Salvini Premier, Camera. Rampi Roberto, segretario rappresentante, Partito Democratico, Senato. Berlinghieri Marina, membro supplente, Partito Democratico, Camera. Bernini Anna Maria, membro rappresentante, Forza Italia, Senato. Berti Francesco, membro supplente, Movimento 5 Stelle, Camera. Boschi Maria Elena, membro rappresentante, Partito Democratico, Camera. Buccarella Maurizio, membro rappresentante, Misto, Senato. Cabraspino, membro supplente, Movimento 5 Stelle, Camera. De Carlo Sabrina, membro rappresentante, Movimento 5 Stelle, Camera. Di Mico Fabio, membro rappresentante, Movimento 5 Stelle, Senato. Fassino Piero, membro supplente, Partito Democratico, Camera. Fassone Claudio, membro supplente, Forza Italia, Senato. Questa è la delegazione di parlamentari italiani che rappresentano l'Italia, quindi i nostri diritti umani al Consiglio d'Europa. Cosa faccio? Mando un'email a tutte queste persone il 20 febbraio 2019. Vi leggo ora l'email. Buonasera. Da diversi anni mi occupo di violenze istituzionali sul territorio italiano e in modo particolare in ambito psichiatrico e dei servizi sociali. Quindi faccio studi approfonditi anche a livello universitario, scrivendo tesi, sulla prassi dello psichiatra riguardante il TSO, trattamento sanitario obbligatorio, e tutte le derive, e dell'assistente sociale riguardo all'allontanamento coercitivo dei minori dalle loro famiglie. È stato il signor Lambrecht Maren, che ricordo della divisione sui diritti dei bambini, a indicarmi questa vostra delegazione italiana per poter far sì che le violenze e le mancanze di rispetto dei diritti umani in questi due ambiti di mio interesse venissero affrontate e risolte. A dicembre 2017 sono stata ricevuta dalla signora Laurence Loff, segretaria del Comitato di Bioetica del Consiglio d'Europa a Strasburgo, per parlare delle 3 figure di tutela per quanto riguarda la psichiatria, richieste dal Comitato agli Stati membri. L'avvocato, la persona di fiducia e un organo di revisione indipendente dalle strutture pubbliche. Figure richieste anche dall'ONU nella risoluzione 46/119, in allegato la mia traduzione che potrete trovare sul sito ufficiale dell'ONU. Sto cercando di sensibilizzare la politica italiana, soprattutto sugli avvocati che intervengano nel momento di TSO e TSO bianchi, da me denunciati e assolutamente illegittimi, e la persona di fiducia che sto già facendo e che ha un esito, oserei dire, liberatorio per questi poveri cittadini coinvolti in una prassi che sarò felice di denunciare all'Ordine dei Medici Nazionale. La condizione dei cittadini psichiatrizzati in Italia è aberrante, i loro diritti umani sono assolutamente violati. Seguendo i cittadini psichiatrizzati nel loro iter psichiatrico come persona di fiducia, mi rendo testimone di queste violenze e chiedo di essere aiutata e supportata nel mio aiuto a queste persone in modo anche politico. Credo fermamente che queste 3 figure di tutela richieste dal Consiglio cambieranno in modo drastico la prassi psichiatrica italiana e riporterà il rispetto dei diritti umani. Psichiatria che dovrebbe essere l'erede di Franco Basaglia, psichiatra che il mondo intero ci invidia.
Un'altra cosa mi lascia sgomenta è l'allontanamento di minori dalle loro famiglie d'origine senza che i loro genitori siano poi denunciati per reati penali, cioè senza che sia fatto loro nessun male dimostrabile con referti medici. Questi allontanamenti avvengono in modo drastico, creando, come si potrà facilmente intuire, traumi irreversibili a questi bambini e spesso i legami familiari e le visite vengono interrotti dalla prassi degli assistenti sociali. A questo proposito ho tradotto la risoluzione 2049 del 2015 del Consiglio d'Europa che troverete in allegato e che mando spesso ai servizi sociali, ma sarà solo con un atto di forza della politica che questa risoluzione potrà essere rispettata. Quindi vi chiedo di aiutarmi a fare rispettare sul territorio italiano, territorio di cui avete la responsabilità politica e come delegazione del Consiglio d'Europa anche la responsabilità sui nostri diritti umani, le figure di tutela richieste dal Consiglio d'Europa, le risoluzioni e le raccomandazioni in ambito psichiatrico e del servizio sociale. Resto a disposizione per qualsiasi chiarimento, spero in una vostra risposta breve e comunque con i tempi del Consiglio e non quelli italiani. Grazie. Cordialità, dottoressa Caterina Verona, bla bla bla. Allora, io l'ho mandata il 20 del febbraio 2019 e non ho avuto nessuna risposta. Allora, le persone che hanno ricevuto questa mail sono 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sono 15 persone della delegazione di parlamentari. In un mese, 30 giorni, nessuno mi ha dato risposta. Quando col Consiglio d'Europa ci comunico 47 stati membri, ci comunico nel giro di 2 giorni ho risposta. E quindi adesso ho l'intenzione di fare una cosa molto semplice, riprendo la mia mail, la rigiro a tutti questi personaggi, ci metto un piccolo testo che adesso lo devo elaborare, poi farò un altro video, lo traduco in italiano e lo mando alla signora Lambrecht-Maren e gli dico semplicemente: ok, lei mi ha fornito la delegazione italiana, quindi che ci rappresenta il Consiglio d'Europa, io mi sono messa in contatto con questi personaggi, ho chiesto che mi aiutassero a far sì che le vostre raccomandazioni, risoluzioni venissero applicate sul territorio italiano e dopo 30 giorni io non ho ancora ricevuto nessuna risposta. Sicuramente sarà un video che avrà un proseguimento.